Abbiamo vinto una vittoria importante, come ha visto la squadra? Ho visto bene la squadra, abbiamo entrato molto bene nella partita, dovevamo cercare di controllare tutta la partita perché Sarzano gioca bene, molto organizzato, ha giocatori che arrivano con molta qualità e facilità davanti alla porta. E noi abbiamo entrato bene nella partita, tutto il primo tempo abbiamo penso gestito bene, Sarzano è entrato bene nel secondo tempo e dopo del 3-2 noi quando col 4-2 siamo di nuovo riagganciati la partita e l'abbiamo gestita fino alla fine con qualità. Nonostante l'assenza di un elemento importante come Giulio Cocco. Sì, ma Giulio già non l'abbiamo da tanto. Da quasi dall'inizio perché è arrivato infortunato dalla nazionale all'Europeo di Paredes, l'abbiamo sempre gestito ma lui giocava sempre con molto dolore, quindi purtroppo già Giulio non l'abbiamo dall'inizio del campionato, è il modo di dire, però ti dico noi non pensiamo a quello perché tanto già sappiamo cosa succede, cosa ha. E noi stiamo andando avanti, i ragazzi stanno facendo molto bene, i ragazzi che vengono danno sempre una mano, giocano, hanno giocato nel giovedì scorso un giocatore che è Andrea Tognetti, oggi ha giocato Jacopo, ha già giocato altri giocatori, quindi noi non guardiamo a quello, dobbiamo guardare avanti, i ragazzi stanno facendo un sacrificio enorme con tanto cuore, tanta qualità, lavoriamo bene tutti i giorni, quindi noi ci dispiace per Giulio, per noi, per la squadra, ma non è una cosa che ci pesa purtroppo, sappiamo che è così.